Buon pomeriggio a tutti ragazzi. Stavolta la notizia riguarda il Giappone. In effetti, secondo vari siti, diciamo di complottismi, come li vogliamo chiamare, Pacifico, acqua radioattiva che giustamente proviene dalla famosa, se ricordate, centrale nucleare di Fukushima. Senza se e senza ma. Ciao Nicolas. Quindi in effetti loro dicono che non hanno dove smaltire questa acqua, ma giustamente non è che puoi buttare in acqua dell'Oceano Pacifico. Cioè in effetti la società di smaltimento che da tanti anni ha stoccato più milioni e milioni di tonnellate di acqua contaminata e che il Giappone non riesce più a smaltire la radioattiva del disastro, quello che è avvenuto a Fukushima, del reattore, no? E ora stanno pensando giustamente di versare quest'acqua radioattiva nell'Oceano Pacifico. Quindi, stavo dicendo, ha stoccato più milioni e milioni di tonnellate di acqua proveniente dai raffreddamenti dei reattori e adesso sì, adesso vuole buttare tutto. L'unica soluzione, sentite, è quella di versarla in mare e diluirla. Ma che sono scemi? Ha detto il ministro durante un incontro fra di loro. C'è l'acqua contaminata e attualmente, ragazzi, immagazzinata a Fukushima e non dovrebbe essere rilasciata nell'oceano. Tutti quanti giustamente hanno detto il mare non è una discarica, il mare è di tutti e quindi tutte le creature devono essere protetti. Però tutto bene Alessandro, sì, tutto bene, sì. Però purtroppo ragazzi, come si dice, di questi qua non mi fido proprio, peggio delle NASA, quindi loro dicono che non sanno più dove metterla, quindi dove la devono mettere quest'acqua radioattiva. E beh, il guaio l'avete fatto voi, risolvetelo voi. Che ne so, mettete, che ne so, sulla terra nessuna parte lo puoi buttare, in effetti costruite qualche missile, penso che il Giappone c'ha qualche missile, qualche cosa buttate nello spazio, a meno che i nostri extraterrestri non la mandino indietro a loro, quindi in effetti non la puoi buttare da nessuna parte perché al finale l'oceano non lo può smaltire questi milioni e milioni di tonnellate di acqua radioattiva, non ce la faranno mai. È vero che il mare è grande, ma non si può fare questo. Quindi diciamo ci sono queste discussioni più o meno con questa cosa con sto Giappone che lui dice che non può più contenere tutta questa acqua e da qualche parte pure la devi buttare. Quindi in effetti ragazzi non si sa come andrà a finire, solo che ci sta un summit adesso di tutte le nazioni che vogliono vedere dove buttare questa ragazzi. Quindi diciamo che se buttano quest'acqua nell'oceano eh, diranno questa è l'ultima batosta che avremo, diciamo, come si chiama, il colpo di grazia che già abbiamo già abbastanza guai, ci manca solo chi stucca e poi stiamo a posto, solo questo ci manca ragazzi, mo l'acqua radioattiva, quindi speriamo che questi non faranno nulla di insensato, anche perché a dirle un ministro, pensate un po', un ministro che dice vabbè prendiamo l'acqua radioattiva, la buttiamo nel mare, quella si diluisce. Sì, sì, ma in Russia, qua si parla del Giappone, allora la Russia ci ha mandato la nube radioattiva del fatto dell'8 agosto, ma il Giappone vuole versare tutta sta acqua radioattiva. No, non ci sono, secondo me non ci sono alternative, sai perché? Quest'acqua qui in effetti serve a raffreddare il famoso reattore che si è rotto, quindi in effetti stanno cercando di contenere il disastro.
Sì, sì, ma al finale di questo sì, però voglio dire io qualche soluzione. Allora, secondo me, io quello che penso, ragazzi, no? Avete fatto queste centrali nucleari? Sapevate che se si rompeva una cosa di questa sarebbe stato un guaio per il mondo, l'umanità. Quindi penso che prima di costruire qualche cosa ci deve stare pure un piano di emergenza, cioè se qualcosa va male ci deve stare un piano di emergenza. E mi sa ragazzi che qua non ci sta. Il Giappone, e ti ricordi a Fukushima che ci stava il reattore rotto, quello che stanno mettendo acqua per farlo raffreddare? Quella è acqua radioattiva oramai. Il Giappone non ha più come smaltirlo e lo vuole versare nell'Oceano Pacifico. Cioè, ti rendi conto, Samuele? Cioè, perché non hanno più dove buttarlo. Cioè, non hanno più contenitori, queste cose qua, quindi qua sono tonnellate e tonnellate di acqua. Ciao Alessandro, ciao. E quindi loro hanno pensato bene di versare questi litri, tonnellate anzi, di acqua nell'Oceano Pacifico. E l'ho annunciato il ministro dell'ambiente, non è che l'ho detto io, ragazzi. Si chiama... Sì, sì, vogliono buttare tonnellate di acqua radioattiva nell'oceano. Ma in Giappone ultimamente stanno tranquilli con i terremoti al finale. Quindi diciamo questo ministro dell'ambiente giapponese Yoshiaki Harada, diciamo che l'unica soluzione ha detto che è versare quest'acqua radioattiva nell'oceano perché non ci sta più nulla come smaltirlo. Quindi devono raffreddare il reattore, quello là che sapete che è rotto, e non hanno spazi a disposizione per immagazzinare altra acqua. Sì, sì, proprio stiamo proprio pieni fino alla testa proprio di... Vabbè, ma pensi che capite, no? L'unica soluzione, dice questo ministro, è versarle in mare così si diluisce. Che si diluisce? Ma questi davvero non stanno bene proprio. Cioè si diluisce, che è fatta... non lo so. Secondo me esce con tre cain dall'acqua. Ma secondo... No, a parte che il Giappone è preparato per i terremoti, quindi se la fa un 5-6 gradi non gli fai quasi nulla. Però questa qua adesso Greenpeace Japan stanno facendo casino lì per non far buttare quest'acqua nell'oceano. Però ragazzi, come sempre, questi qua fanno che vogliono loro, quindi e incominciamo a non mangiare pesce che viene da importato, incominciamo a mangiare pesce italiano, cioè roba italiana, perché come vedete questi sono pazzi, quindi non comprate più tipo merluzzo, sta roba qua che viene da lì, il pangasius che viene da lì, il pangasius è allevato in Giappone ragazzi, è un pesce d'acqua dolce che costa 4 soldi, quindi evitate tutte ste pangasius, merluzzo, perché è tutto contaminato. Sì, no, difficilmente dico parolacce, proprio quando mi fanno proprio incavolare dico ma vaffa, ma mi fermo poi. Ma sì, perché questi qua, guarda, quintali e quintali di tonnellate di acqua, tu lo versi in mare che poi, come ben sappiamo ragazzi, poi tutto il mangiare arriva a noi, perché tutta quella roba che loro fanno, calamari e tutta questa roba ittica, la mandano a noi in Italia e noi ce la mangiamo, perché poi fanno i babà. Allora ragazzi, io sono stato nel settore alimentare, ci sono tanti imbrogli ragazzi che voi non avete idea. Io ho lavorato nel settore alimentare e ci sono tanti imbrogli che voi non avete neanche lontanamente idea. Quindi ce ne stanno a miliardi. Vabbè, ancora non l'hanno versata, Alessandro. Però, mo ti dico una cosa, la miglior cosa è comprare i merluzzetti freschi, le sa, quelli che vengono dal Mediterraneo, dal Tirreno. Io stamattina li ho visti in pescheria, i merluzzetti, la verità, stavano 5,90 a chilo qua al supermercato. Quindi se vai al mercato, diciamo,
li puoi trovare anche di meno, però sono merluzzi che arrivano da qui, dall'Adriatico, dal Tirreno, quindi li pulisci, fai un'altra cosa, invece di comprare il merluzzo congelato, che non sai, il problema lo sa. Io ci ho lavorato ai mercati generali del pesce e al mercato quello là grande della distribuzione di genere alimentari. Ciao, ti posso garantire che tolgono le etichette, ragazzi, mettono le etichette nuove e te le fanno vendere. Antonio, no, il Giappone vuole versare acqua radioattiva nell'Oceano Pacifico perché non riesce più a smaltirla. Quindi a tonnellate e tonnellate di acqua radioattiva del reattore di Fukushima, ti ricordi? Tantissimi anni fa, non hanno più dove metterla e adesso stanno pensando di riversarla tutta nell'oceano. Quindi rovinano. Sì, sì, tutto a posto, sì, sì, ci andò. Sì, e stanno pensando di fare questa bellissima idea di versare tutta questa acqua radioattiva nell'Oceano Pacifico. Quindi diciamo ragazzi che è un casino. Quindi io ho lavorato sia ai mercati generali, ho lavorato dappertutto a livello di alimentazione e vi posso assicurare che quando un prodotto, ragazzi, e ve lo garantisco, è scaduto ed è in ottime condizioni ed è congelato, basta togliere quello che c'è prima, fai il sottovuoto, fai l'etichetta nuova e ciao. Quindi ragazzi di imbrogli ce ne stanno a quintali e tutti, guardate, vi posso assicurare, non offendendo il sud, tutti li ho fatto al nord, quindi tutte aziende del nord. Quindi ci stanno tanti di quegli imbrogli che fanno paura. Quindi io infatti ho sempre lavorato ad aziende del nord e vi posso assicurare che non ci sta nulla. No, Alessandro mi ha detto che ha comprato il merluzzo, ho detto potevi comprarlo in pescheria invece di comprare quello là già congelato che non sai la provenienza, quanti anni ha di congelamento e quindi è un prodotto che tu non sai che cos'è. Io mi ricordo nelle celle frigorifero, diciamo, dei congelati. No, ma sì, sì, ma fanno un sacco di imbrogli, Alessandro. E quindi, a parte che è pieno di mercurio, poi tolgono le scadenze, mettono le scadenze nuove, fanno tanti di quei imbrogli che uno se non dovrebbe toccare quasi nulla, davvero, eh. Cioè i limoni, quelli là, buttano la medicina. Fateci caso una cosa, no? Io una volta ho fatto una fiera, ragazzi, tanto per dirlo a lungo, avevo le mele del Trentino Alto Adige. Comunque, ragazzi, io vi posso assicurare, ragazzi, che quando io sono andato a comprare, no a comprare, un vecchietto mi ha regalato delle mele. La verità, una settimana si sono fatte brutte, le ho buttate, ragazzi. Alcune le avevo mangiate, alcune no. Però dopo 4-5 giorni, ragazzi, si sono fatte marce, sa, hanno avuto la botta, sta cosa così. Ragazzi, io ho fatto una fiera con le mele del Trentino. Sì, sì, mele buone del Trentino, quelle prese in Val di Susa, da dove vengono lì. Ragazzi, io l'ho tenuta a Salerno, a Mercaterra, per un mese, ragazzi. Le mele dopo un mese erano uguali al primo giorno, ragazzi. Io non ci credevo. È uscita qualcuna che si è fatta un pochino, però tutte le altre, ragazzi, le cassette noi le vendevamo a cassette, quindi facevano 5 euro a cassetta. Oh, non si muovevano, ragazzi. Dopo un mese le... sì, avevo capito, sì. Dopo un mese, ragazzi, erano come le avevamo messe. Pensate quanta medicina e quanta roba ci sta sopra, che queste non si invecchiano, non si marciscono, niente. Sì, adesso un mese le ho tenute per venderle.
Sai, io quando ho visto tutte queste cassette ho detto ma queste dopo una settimana sai quando ne buttiamo? No, non ti preoccupare, quelli mi hanno detto che questi stanno a lungo tempo, si possono, quelli devono maturare qua e là. E vabbè, tanto che devo fare? Devo vendere io. Ma che ne so che ci mettono sopra. Comunque ragazzi, quelle mele, io ho terminato i 40 giorni di mercatini di Salerno. Sì, pure io ho visto che sarà più freddo del solito, già a novembre dicono faccia la neve più o meno, quindi l'ho fatto oggi mi pare questo video. Comunque ragazzi, dopo un mese le mele erano bellissime, come il primo giorno. Dopo 40 giorni di sole, vento, freddo, le mele erano come quando quello me l'ha portato in pedana. Ho detto, ma a me che ci sta dentro? Ho detto, mi sono messo paura, la verità. Quindi per dire, vedi che cosa usano per mantenere le mele. Cioè io, il vecchietto me le ha date una volta sola, no? Che poi a casa prima stava poche volte, ma adesso sto di più. Una settimana, no, non avevano sapore, no, sceme, come dico io, quando una cosa non sa di nulla, no, di che sei scema, nel senso che non ha sapore, capito? Invece io qua a Salerno quando compro quelle cotogne, quelle là rosse, quelle hanno sapore, quelle sì. Ma poi vado di giù le Golden, Val di Susa, le mele Golden, mele, ma tutte queste famose mele, ma a finale ti dico la verità, tu le compri, sono belle esteticamente, le vedi belle, poi ci rendi muoio e dici ma che schifo è. No, oramai, ma tu facci caso ai pomodori, no, mio fratello quest'estate aveva un pezzo di terreno, ragazzi. Sì, sì, Nicolas. Allora, i pomodorini, sapete, i ciliegini, quelli là rotondi, vedete, tutti nei supermercati hanno tutto lo stesso, sono lo stesso peso. Pesano più o meno, l'ultima volta ho fatto una prova, pesavano 4 grammi l'uno. Ragazzi, mio fratello pure le ha messe, però ogni pallino è diverso dall'altro, non è uguale. Invece questi qua che andiamo a comprare nei supermercati, ragazzi, sono tutti uguali, come se fossero tutti gemelli. Lo stesso grandezza, lo stesso peso, ma non lo so, sarà qualche tipo genetica, non lo so, qualche cosa di genetica, non lo so. Quindi credo che sia a livello che loro devono ogni chicco di, diciamo, di pomodoro deve arrivare a quello. Quindi è strano. Penso di sì, perché facci caso, tu vai al supermercato e compri i pomodorini, guardali uno per uno, vai a casa, prendi una bilancia, un bilancino, pesali uno per uno. Io ti dico che peseranno tutti uguali. È strano ma è così. Una volta l'ho fatto, questo esperimento. Ho visto un grappolo e ho detto, ma che sono tutte tale e quale, ma possibile che non ci sta uno che è diverso. Sono andato a casa, pesavano tutti 4 grammi. Pazzesco, ma è così, ragazzi. È una cosa strana, ma faranno, che ne so, degli esperimenti su queste cose, boh, non lo so. Quindi mo se versano pure questa acqua radioattiva, diciamo, nel mare, ci sarà proprio un casino. No, vabbè, a finale le ho lette queste cose, perciò lo so. Vabbè ragazzi, vi auguro un buon proseguimento di serata, ci sentiamo dopo. Quindi mi raccomando, non comprate più roba che arriva da fuori, congelata. Preferite roba nostrana nostra come sempre. Perché, allora ricordate, dal Giappone ragazzi arriva merluzzo, totani, calamari, diciamo i gamberoni no, arrivano dall'altra parte, quindi in effetti tutti questi molluschi, diciamo molluschi che è più facile. Quindi tutti i molluschi, il Pangasius, il merluzzo, arrivano, no, le alici no, sono nostre, no. In effetti tutti questi molluschi
compreso il Pangasius e tutte queste cose che stanno sotto vuoto, nei congelati, lasciate stare ragazzi, perché possono pure arrivare dal Giappone, arrivano in Italia e vengono imbustati in Italia, capi? E quindi sull'etichetta tu trovi Italia, invece quelle vengono da fuori, capisci? Quindi se vuoi mangiare il pesce te lo mangi una volta a settimana, 2 volte, vai dal pescevendolo, compra sempre alici, queste robe qua. Sì, dopo sì, devo pigliare un po' di informazioni però. E così andate sul sicuro, comprate lo sgombro, tutte queste cose qua e non succede niente. Lo sgombro è italiano, le alici sono italiane, le sarde sono italiane, i merluzzetti sono italiani, però i merluzzetti piccolini, non il merluzzo grande, quello che è congelato, quello no, quello viene da quelle parti là, quindi no. Quindi se volete mangiare si può mangiare il pesce, basta andare in pescheria. L'orata italiana però, no greca oppure Croazia. Anche se la potresti anche comprare perché comunque non viene dal Giappone, quindi rispetto diciamo al Giappone. Sì, ma qua sono Alice di Salerno, come ben saprai, quindi siamo stamattina. Stavano, ti dico io, l'ho visto Alici di Salerno 2,99 al chilo stamattina. Vabbè, ma è facile, non è difficile, quindi l'orata è greca o è Croazia, quindi in effetti non è italiana, però non viene dal Giappone che è radioattiva l'acqua. Partiamo da questo. Non avrà il sapore della nostra orata italiana, però perlomeno non è radioattiva. Quindi diciamo che la maggior parte, l'importante è cercare di evitare questi prodotti che arrivano dal Giappone. Vabbè ragazzi, ci sentiamo dopo, ci sentiamo alla prossima ragazzi, ciao a tutti.